Per qualsiasi cosa ragazzi lasciate like al video e iscrivetevi al canale per non perdervi niente dei video futuri Controllate anche i miei video precedenti se vi va di vedere qualcosa Soprattutto ragazzi cliccate sulla campanella ozza per ricevere le notifiche dei miei video futuri Buona visione La mia reputazione Eppure amo quel bastardo Vi prego potete comunicargli il mio disap... Ma che... ma che serve quella danza di amore? Affascinante ma... perché non cammina in bastardo? Avete bevuto per... Non confidemi vi prego! Mi dispiace davvero Ora corro a casa e ci resto Lo giuro Una questione delicata ma della massima importanza per me Potete convincere l'idiota che ho sposato a tornare a casa e arrestarci Vi prego Aprite le orecchie! Ho anche delle merci della forza di miei fratelli Io... ecco... mi tolgo subito Impressionante Tra uno in cerche di guano E ogni folle ideale di avventura Cavoli! Rappi e cipolle! Non si tratta che di un'assassino che porta l'ordine E' tutto buono! Ovunque! Dio beato! Che stranezze! L'assassino è qui! Presto amici! Riportate la famiglia a casa! E barricatevi dentro! Finché la sua ombra non sarà scomparsa! Forza! Oh! Davvero impressionante! Spericolato però! Venite a provare le delizioni! Attacciate i miei saccati! Sei una cittadini! Dove l'avrò spisa? Laggiù! Là! Prendetelo! Guarda fresca! Sempre fresca! Ammirate questi fasciutti! Avviate le pietre! La piave della cesta ha titta di maliscalchi! Una nota di torni torri di pietra! Guarda ausere la peggioia di distanza! Vole! Commetterei con il pietro! Prendete il pallone! Spook! Tommettere il pallone! ammirate questi prosciutti vieni qui stai fuori dille che sarò un bravo marito da oggi in poi perdura guardate che meraviglia le frequenti verifiche al loro stato di salute si dice che aiutate la povera gente potreste cacciare un po di sale nella zucca di quell'idiota e adultero di mio marito sono stati avvistati dei banditi si teme che siano mercenari guasconi senza ingaggio prudenza portate del tiro e alla pestilenza la panteria offre tre quattrini extra all'anno a chi decide di arruolarsi non voglio essere coinvolta viaggiatori state attenti al croce via ben fatto forza sai cosa ha ragione lei sono proprio un bastardo vado subito a casa bastardi vergogna dopo otto anni di matrimonio quel figlio di puttana è tornato dalla sua vecchia amante la mia recente ricerca di nuovi fornitori ha dato buoni frutti ecco eccolo non scapperai più veloce non lo vedo più non svanire resisti posso farcela corri non fermarti maledizione fermatelo non svanire fatte sotto ma certo che mai mi ha preso la mia mogliettina io la amo tanto non svanire non svanire non svanire non svanire quel vigliacco di mio marito mi inganna lo sapevo e lo sapeva tutto il vicinato vi prego dategli una lezione non svanire di non svanire Non voglio morire Maledetto, va bene, mi arrendo Ha vinto lei, quella putt... Volevo dire, quella meravigliosa donna di mia moglie Tornò a casa Via, andatevene via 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 Via, andatevene via